tira prima cinghiale senza frontiere vieni aspetta aspetta nel mondo si fa il gioco e la ghia ci sa che va niente la raccoglione di ieri a me traino la raccoglione di ieri non sa che ne manca il gancio la marmelletta su qualche squalo per me la metto no non è là giù ti è più all'uncino allora viti davide via questa ancora più in là più in là io volevo in là aspetta ha fatto un bel tiro ciao ciao è più è slamato è slamato è slamato è slamato via via viti qua guarda viti qua ma che fai no vai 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 arriva il capitano non c'è non c'è non c'è niente ecco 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 eccolo ti è è è sicuro che si è anche da là ma infatti io ho detto era meglio da là ma veramente da là era meglio facciare l'uncino non c'è eh non c'è ma la c'è va via no cerca del bucallo lascio il pello lascio il pello dammi qua il pello dammi il pello che tengo oh faglia a fondo faglia a fondo buttali dentro Davide che l'altro è niente a caccia mi sa che si muove si ma oh che è me qualcuno ha preso Davide Davide ma dopo questa rama che faccio tanto lasciate la rama lasciate stai fermo io ho tirato qua ok il signale c'è tranquillo tirate su il pello dio pesca il signale c'è ma stai un po' l'è eh al canilino come infatti me melenda fai le balli che sarà si ma c'è la scuola ci guardi dai ci metteranno ci metteranno anche le balli tu se volessero mettere la china tutta la squadra ma era uno due tre allora, sei duro? Pazzarino, quanto ci vuole per poterla? c'è il permesso di poterla, la cina per tutta la tigra e per potremmo la tigra stai a prendere la tigra, c'è la cina nella scomassa non c'è il sifone c'è anche la turbina, Dio, maiale Biti, provare a dare me le indosserò le balle prima non si sente niente Francesco con il palo? c'è da mettere l'ancoretta perchè con quel gancho si tolta il tiro che lui ha perretto oh, quello, quello, quello non è bello, dai, dai Bello, Bello, dai, dai Biti, piappolo, ragallo è bello, manca ma tu è signale, vieni no, no, è lui, è lui è lui, ecco, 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 ecco il cazzo è tigra di Dio, maiale oh, è lui è viva, è viva oh, la cena, è bello, va è viva stanzetto fa cagavimolo adesso lo schiopo ci vuole questo è un po' questo è un po' questo è un po' no, no, la cena maiale guarda che sono vero maiale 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 dai, le foto ci voglio allora uccelli c'è al mandullato che tenesse una paralisa c'era o no? c'era o no? no, perché io come le cazzate le dico e il sopporto che mi dicono che le dico le cazzate maiale il sopporto c'era o no? la corda ora ci vuole una questa che gli sacco la gamba eccolo una era anche in terra madonna maiale l'avete pulito qua eh non puoi mai farlo puoi prendere la gamba andiamo, ma giuseppe allora ti hai rubato la gamba anche tu metto, metto, metto diciamo questo io non li ho l'acqua no chiamolo con caloncino chiamolo con caloncino chiamolo con caloncino chiamolo con caloncino io la metto ma questo è un altro Aspetta